Benvenuti in questa guida tecnica sul Lenovo Flex 5. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema comune: il tuo Lenovo Flex 5 fa rumori strani mentre lo utilizzi. Questo può essere causato da un componente interno che vibra o è allentato, e se non viene riparato in tempo, potrebbe portare a danni maggiori o addirittura a un malfunzionamento totale del dispositivo. È fondamentale intervenire subito per riavere il tuo laptop in perfette condizioni. Per questa riparazione avremo bisogno di alcuni strumenti: un cacciavite a stella, un cacciavite a testa piatta, pinzette, un panno antistatico e un nuovo LCD cover da installare. Iniziamo con la riparazione passo dopo passo. Per prima cosa, spegni il dispositivo e scollegalo dalla corrente. Usa il cacciavite a stella per rimuovere le viti che fissano il coperchio inferiore. Fai attenzione a conservare le viti in un luogo sicuro. Una volta rimosso il coperchio, cerca il componente che sta causando il rumore. Di solito, è il sistema di raffreddamento o i fan. Controlla se ci sono cavi allentati o viti mancanti. Se trovi qualcosa di allentato, usa il cacciavite per stringere le viti. Se il problema persiste, potrebbe essere necessario rimuovere il fan. Per farlo, scollega delicatamente i cavi e rimuovi le viti che lo fissano. Ricorda di non applicare troppa forza per non danneggiare componenti vicini. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Una volta sostituito il componente difettoso, rimonta il fan e ricollega tutti i cavi. Assicurati che tutto sia ben fissato prima di richiudere il coperchio inferiore. Rimetti tutte le viti e accendi il laptop per verificare se il problema è risolto. Se senti ancora rumori strani, potrebbe essere necessario un controllo più approfondito. Per prevenire futuri problemi, assicurati di mantenere il tuo Lenovo Flex 5 pulito e libero da polvere, e controlla regolarmente che tutti i componenti siano ben fissati. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.